Mettici questa dentro, mi fai un bici che me la tappi, mettici questo, mettici, mettici Mettici questo, no, mettici un pezzettino, mettici un pezzettino, mettici, ahia, bubù, ma che me l'ha lasciato via, va via, questa c'è una fama, mi sa perdere tempo con me, ma questa è scemo, ma è scemo, va via, scemo, va via, vuole la punirò, eh? scusa se mangia i cracker col tè scusa ognuno fa i cazzo su ma che mangia i cracker col tè? fermetemi il cazzo! eh! testa di cazzo! ma perchè? ma che merenda è questa? ma fatti i cazzo tu no? fermetemi! ma qui oh! guarda che c***o pieno di pizzo! nooo ma perchè? ma vuoi che c***o? oh! vabbè allora dopo si muoviamo i pianti eh! si si piangono piangono si!